Massa cuoca perfetta Orso! Guarda che so fare! Buono! Che delizia! Aspetta! Ci manca qualcosina! Assaggia anche tu! Orso! Guarda! Sono un astronauta! Sistemi operativi pronti! Oh oh! Houston abbiamo un problema! Houston abbiamo un problema! Ah! E le mie orecchie! Per fortuna ci sento ancora! Ti aiuto io! Oh oh oh! Oh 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 oh! Oh oh oh! Oh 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 oh! Ah! Oh oh oh! orso vengo con te forza diamoci da fare perché adesso tocca a noi quanto zucchero versare tutto quello che tu vuoi cetrioli e pomodori e dall'albero lassù figne, aroni, spezie e odori tutti in pentola qua giù raccogliamo le carote nel cesto i funghi vanno così pigne verdi e profumate a bollire insieme qui mescolando con pazienza tutto si insaporirà se piacere cucinare la ricetta è tutta qua a A presto! Ah! Orso, dove sei stato? È tutto pronto! Tieni! Buono, eh? Prova queste! Io? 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 guarda bello come Michael Jackson Houston i sistemi sono ancora operativi Buon Natale Buon Natale Buon Natale orso Dammelo dammelo è mio Buon Natale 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 ti piace quell'albero? che ne dici di quest'altro? l'albero, l'albero! non possiamo più aspettare c'è qualcosa anche per te scoiattolo che ne dici di quest'altro? ti viene con gli amici non vi andiamo la sediamo lungo l'altro ci auguriamo non è la luce dell'albero Quello era Babbo Natale, vero? Vai a destra, svelto, svelto! Evviva Babbo Natale! Evviva Babbo Natale! Ispira, ora espira, inspira, ora so cos'hai, ti serve, ti serve, oh, ti serve un po' di riposo! Tutti questi regani non sono per me! Eh no! Il Natale si avvicina... Faccio io, faccio io, faccio io, dammi! Canteremo allegramente... Che bella festa che sarà! Buon Natale! Tutti insieme con gli amici, tutti a tavola sediamo, l'un con l'altro ci auguriamo, gioia e serenità! Buon Natale! Canteremo allegramente, che gran festa che sarà! Ai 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 ai, bisogna aiutare quest'albero! Ecco fatto! 3, 2, 1, accendi l'albero! Evviva! Buon Natale, Masha! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Forse regali a tutti! Evviva! Evviva! Buon Natale a tutti! Evviva! Evviva! Il cappello magico Il cappello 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 Come ha fatto a sparire? Il cappello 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 Ma io volevo solo aiutarti! Salve ragazzi, guardate cosa ha qui per voi! Prego, servitevi pure! Non volete mangiare questi deliziosi lamponi? Forza, un po' di coraggio! Oh, ma insomma, che senso è essere gentili se nessuno può vederlo? Che disastro! Ma hai visto un disordine simile? Ma chi sarà stato? Orso, ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? L'ho catturata! Sì, che bello! Ora possiamo giocare al nascondino! Una volta l'anno, il compleanno! Che bello! Oggi è il compleanno di Orso! E io l'ho dimenticato! Il regalo! Devo subito trovare un regalo! Ciao Orso! Buon compleanno! Buon compleanno! Il mio compleanno arriverà prestissimo! Non dimenticarlo! E non dimenticarti di farmi il regalo! Beh, se lo dimentichi! Tranquillo, te lo ricorderò io! Orso! Orso! Devi fare i preparativi per il mio compleanno! Oh! Ti sei svegliato! so che non hai dimenticato il mio compleanno ecco, tieni questa è la lista dei miei regali mi raccomando, non dimenticarlo lentamente stai in tempo so che non fatti mai quando aspetti il compleanno e la torta che mangerai che pazienza che ti vuoi non ti resta che cantare tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me forse il tempo ti ha ragione a non correre di più non perdiamo l'occasione e fare anche tu tanti dolce per regali e un coro per cantare tanti auguri non l'avete dimenticato ve lo ricordate tutti, vero? domani è il giorno del mio compleanno è ora di festeggiare e andare ad aprire tutti i miei regali ma dove sono finiti? si sono dimenticati per caso? ma certo, mi aspettano tutti a casa di orso per festeggiare ma non possono averlo dimenticato ehi ragazzi voi non l'avete dimenticato, vero? come hanno potuto dimenticare un giorno così importante? non riesco a crederci c'è nessuno qui che lo ricordi? questo compleanno è il più brutto che abbia mai visto tanti auguri a me tanti auguri a me tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me Ma la cosa più importante è stare in allegria Ma gli auguri festeggiati lo chiesti in compagnia Giacarini, chieste, palla, tanti cori insieme a noi Tanti auguri a te, tanti auguri a te Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi Tanti auguri a te, tanti auguri a me Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a voi La febbre del ballo arriva, arriva anche io, anche io voglio salutarlo ben arrivato, ben arrivato, il nostro panda il nostro amico panda lascia che ti aiuti ti aiuto lo stesso hai visto, guarda che ballo guarda che ballo guarda che ballo tanto non mi prendi tanto non mi prendi guarda che ballo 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Muddo mio. È il momento di mangiare. Poi da bravi ce ne andiamo a letto a fare un riposino e poi mangiamo di nuovo. Che succede? La mamma ha lavorato duramente per prepararti da mangiare e tu non lo vuoi. Allora dimmi che cosa vuoi? Ho capito! Sì, diventeremo i tre maschettieri! Orso! Possiamo farlo? Evviva! Sì, possiamo! Diventeremo subito i maschettieri! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Presta, amici, andiamo adesso, tocca a noi! Tutti uniti non ci lasceremo mai! I nemici spariranno in un baleno Quando ci vedranno con la spada in mano Caffa, guanti e stivali La piuma sul cappello c'è Coraggiosi e leali I moschettieri a me! Orso! Guarda, ci siamo i maschettieri! Orso! Penseremo noi a consegnare tutto! Maschettieri, andiamo! Ehi, pedalate più in fretta! Non fate le lumache! Dovete seguire tutti me! Perché devi essere tu al comando, scusa? Perché punto numero uno io sono la più importante E punto numero due perché io sono D'Artagnan! Chi? Ti hai detto chi sei? Io sono l'eroe! Tu piuttosto chi sei? Allora, dimmi, chi sei? Ah, e così saresti l'eroe! Beh, ti sbagli di grosso, non lo sei! Sì, invece, sono la più coraggiosa! Non sei affatto la più coraggiosa! Comunque non mi hai detto ancora chi sei tu! Che ti importa? Dimmi chi sei! Serve per la storia! Io non te lo voglio dire! Tu cosa vuoi e tu dimmi chi sei! Non te lo dico! Dobbiamo decidere chi è D'Artagnan! Orso sta aspettando! Sì, hai proprio ragione! Grazie! Ci chiameremo i moschettieri del re! Dove sono i regali? E che fino ha fatto il quarto moschettiere? Probabilmente a combattere per tutti noi! Presto, andiamo ad aiutare il nostro amico! Salve, signori! Per caso avete visto passare un moschettiere? Lo avete visto? E che cosa è successo? Diteci! E che cosa è successo? Sì, non c'è dubbio! È lui il vero D'Artagnan! Visto ho cresciuto un vero eroe! Non sbagliavo nulla! Lei mi diceva devi fare questo... Devi fare quello... Signore, se non vuoi assaggiare le nostre spade... Lascia quel moschettieri! Moschettieri coraggiosi siamo noi! Dai nostri buffi baffi tu si riconoscerai! Ed il nostro motto presto imparerai! Tutti per uno, uno per tutti! Al galoppo, all'attacco, tempo più non c'è! Che bel colpo! Che è successo! Moschettieri a me! Porta il padaccino! Entra pure! Giorno di bucato! Giorno di bucato! La tua mamma è qui! Tra la la! Tra la la! Oh, sei la mia adorata creaturina! Tu sei il mio dolce piccolino! Oh, il mio tesoruccio è diventato così magro! Ah! Andremo da orso a prendere il lattuccio per te! Ecco, siamo quasi arrivati! Ciao, siamo venuti a prendere il latte! Ciao, sei il mio dolce piccolino! Ehi! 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 Sì, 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 sì. Il mio piccolino ha fame! Devo dargli subito qualcosa! Sta piangendo per la fame! Il mio piccolo si riempirà il pancino! Tu vedrai che anche un gazzino la sua cena aspetterà E pulito il suo casino più contento mangerà E la scrofa ai maialini a lavarci insegnerà Dopo un bagno ai piccolini l'appetito aumenterà Su bambini, venti, pencio e spazzolino Shampoo, schiuma, bolle di sapone Bagno, doccia, alla sera o al mattino Ogni giorno tutto splenderà Lava sempre tutto bene, non rischiare malattie Come chi non fa attenzione lascia sporco intorno a sé Tutti i giorni fare il bagno è una cosa naturale E l'igiene è personale ed ognuno sa cos'è Su bambini, venti, pencio e spazzolino Shampoo, schiuma, bolle di sapone Bagno, doccia, alla sera o al mattino Sotto il sole tutto splenderà Su bambini è una cosa naturale Fare il bagno è un piacere da provare Su bambini è l'igiene personale Sotto il sole tutto splenderà Che cosa vuoi dire? Non faccio più la mamma? Oh, i miei vestiti nuovi! I miei vestiti nuovi! Me li sono dimenticati! Magia per principianti Oh, i miei vestiti! Orso, hai visto come piove? Oh! Non riuscivo a trovare la strada Oh, posso vedere che cosa leggi? Ehi! Ehi! Bene, bene! Da dove si comincia per fare una magia? Oh, ho trovato! Qui c'è tutto quello che mi serve! Orso! Guarda! Ora faccio una magia! Abbracadabra tra la la la! Abbracadabra tra la la la! Abbracadabra tra la la! Aiuto! Chi ha spento la luce? Orso! Orso! La mia magia non funziona più! Spezza questo incantesimo! Ti prego! Che bella cosa! Riavere il mio nasino! O-o-o-o-o-o! Ahah! I-hah! Oh, no! I-hah! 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 Ehi! Conilletto! Ehi, ci puoi sapere dove mi state portando? No! No, fermi! No, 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 no! No! Che bella magia hai fatto! Anch'io la voglio fare subito! Dai, orso, entra! Abracadabra, tralalla! Evviva, ce l'ho fatta! Abracadabra, tralalla! Orso! Orso! Abracadabra, tralalla! Forse questa volta l'ho combinata grossa! Ciao, orso! Adesso che sei qui, giochiamo! Ricetta per un disastro Ciao! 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 è passato tanto tempo dall'ultima volta che ho giocato a dama non Ops. Ehi burchiere, preparati a parare! Ehi burchiere, preparati a parare! Un punto! Mascia in testa per 2 a 0 e viva! Ancora un punto! Mascia in testa per 3 a 0! Orso! Basta a giocare, abbiamo fame! Ehi che cos'è? Ma è purè! No no no, ti preparo io un prezzetto con i fiocchi! Oh sì! Questo sì che è cucinare! Ok, guardate! Tollana cosadd basura due con i fiocchi! Cosa? Un pece! Qucihum! Cosa? Buonan bear. Chezz待って! Buonan bear! Chi Inhale later! Buonan bear! Buonanza! Grazie a tutti. Sì, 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 sì. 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 Oh, ho combinato davvero un bel pasticcio. Tana per orso! Orto! Ah, vuoi giocare al nascondino? Trovato, ho trovato! Adesso ti faccio tana! Tana per orso! Ora tocca a te! Dai, dai, su, giochiamo al nascondino! Leggerai più tardi! Mi raccomando, non sbirciare! Mi nasconderò così bene che non mi troverai mai! Vieni a cercarmi! Ho, ho, ho! Oh, ho, ho, ho! Oh! come ha fatto a trovarmi giochiamo ancora a nascondino ora tocca a me a nascondino giocherò fino a cinque conterò poi ti cercherò uno, due, tre, quattro, cinque pronto o no? all'istante arriverò oh, tanna per orso tanna per orso oh che c'è? tocca di nuovo a me? va bene allora va a nasconderti vai, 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 vai a nascondino giocherò fino a cinque conterò poi ti cercherò uno, due, tre, quattro, cinque dai, nasconditi a nascondino giocherò fino a cinque conterò poi ti cercherò uno, due, tre, quattro, cinque pronto o no? all'istante arriverò un po' Ah! No, è un porcospino! Tana! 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 Ti ho trovato! Tana per orso! Tana per orso! Sei davvero una frana a nasconderti osso! Devi fare pratica! Ah! Tana per orso! Orso! Ti ho fatto Tana! Orso, lo so che sei lì! Orso! Tana! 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 orto orto hai visto che ti ho trovato? ti ho fatto tana orto ehi ciao vuoi vedere altri video molto divertenti? devi solamente cliccare qui e iscriversi al nostro canale ricordati di cliccare sulla campanella per ricevere tutti quanti i nostri aggiornamenti ok, devo andare ehi orto, aspettami